nuovo video. Io sono The Ghost e oggi siamo su Minecraft e ora saremo su sopravvivenza. E comunque volevo dirvi soltanto che ho una skin troppo figa e volevo dirvi anche che ora io farò il primo video soltanto per fare una casa e per presentarmi. Io volevo fare YouTube da un sacco di tempo e volevo chiedere anche che se volete qualcosa, se volete che io faccia qualcosa tipo giochi o cose varie, giochi horror, indie horror, oppure giochi indie horror, oppure giochi normali anche, perché l'horror no, niente, vabbè. Comunque voglio dire anche che se volete io domenica, questa domenica penso di fare un video con mio cugino che sarebbe sempre uno youtuber, il canale si chiama Riccardo Mazzone, e perciò volevo dirvi anche che in questo video faremo stando la casa. In altri video, se volete consigliarmi qualcosa da fare, ditemela nei commenti e io la farò. Perciò iscrivetevi e mettete un sacco di mi piace. Poi nei prossimi video faremo anche altri giochi e poi vi farò vedere però. Ora sto un po' zitto e spacchiamo lei. Ragazzi, volevo dire solo che il primo iscritto che avrò lo menzionerò nel prossimo video, se avrò un iscritto, e perciò decidete voi se volete iscrivervi o no, ma spero che lo facciate, spero che voi vi iscrivereste, perché a me mi renderebbe felice. Ora facciamo questa casa, arrivo a 25 blocchi di legno, non aspettate, e perciò io direi di la lana, così almeno faccio il letto dopo, lo faccio subito. Allora, poi volevo dirvi soltanto che per il video che stavo facendo prima, io e mio cugino, per questo video sto soffocando. Allora, per questo video volevamo fare soltanto tipo una maps per divertirci. E perché ci manderemo il video domenica, sicuramente lo manderemo domenica. E non riesco a fare. Allora, comunque ora faremo una piccola casa per cominciare, con tutte le cose dentro. Perciò ora volevo dirvi che cominceremo
mensola e facciamo questa casa. Comunque non sarà un granché come casa, poi la ingrandirò nel prossimo video e poi vedremo. Ok. Dico non sono molto bravo a fare case, però gioco a Minecraft da un po' di tempo e per fare survival diciamo che ci sono abituato. E a me la creativa una volta mi piaceva moltissimo la creativa, poi non mi piace più perché non potevo fare niente. E perciò ora la mia preferita è sempre la sopravvivenza. E infatti ogni gioco che scegli, in ogni gioco che scegli c'è creativa, sopravvivenza e cerco sempre sopravvivenza. A parte alcune volte quando non so cosa si deve fare, non so quali sono le cose, tipo comunque un gioco da capo e non so cosa da fare. E perciò provo a usare la creativa all'inizio, poi provo con la creativa. Ok ragazzi, mi serve un altro po' di letto, se no mi devo anche sbrigare perché sta diventando notte, un po' dovrebbe diventare notte, come se vedere il sole da sopra. Però diventa facile, la notte si vede già tutta la notte. Beh, allora mi sbrigo e magari se vedo una pecora faccio un altro letto, faccio un letto. E ora direi soltanto di prendere la legna per fare questa casa, se no non potrò stare, se no la notte non potrò stare, se no mi ammazzeranno tutti i mostri. Ragazzi, se parlo così ve lo dico, sono un po' raffreddato e so che il video sta durando un po' troppo, però sto provando a spiegarmi il veloce possibile. E volevo dire che oggi faremo anche, a parte questo video, dovrò far uscire anche molti altri video, tipo due al giorno o sempre uno al giorno, ma diciamo un po' proverò a farne uscire al massimo due al giorno. Però a parte oggi ne farò uscire soltanto uno. Comunque se vedete, se trovate il canale quel Riccardo Mazzone, quello di mio cugino, iscrivetevi e iscrivetevi anche al mio canale soprattutto, e spero che vi iscriviate, e se vi iscrivete grazie mille. E comunque al primo iscritto vi mando un commento e io lo menzionerò nel mio video. Ok, facciamo il tetto. Poi vado a mangiare subito perché sennò... Beh ragazzi, blocco finché non finisco un po' la casa. Ok ragazzi, casa un po' conclusa, poi però continuerò a migliorarla sempre di